bravo che sfrutta tutto l'avete sottovalutata? l'ha fatto sembrare una stupidata l'hai fatto sembrare una cagata bravo hai capito dov'è il discorso? bravo e quello è il punto critico io prendo lo spuntone allora gira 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 usa la tutta a lui la stretta invece troppo stretta se l'ha fatta male se l'ha allargato col montesa riesci a tirarla dentro perché quando l'hai chiusa tutta gira fuori vedi vedo ti frega sembra una stupidaggine no hai sbagliato il tempo cazzo ce n'hai quattro e l'ha sbagliato no l'ha fatta giusta solo che l'hai portata ma non è saltato via allargati allargati ancora Luigi perché la stringi cazzo no scusse però qua puoi scendere fino a qua perché la chiudi cazzo con questa poi quando la chiude troppo qua secondo me perché quella quando gli hai dato sotto tutto guarda se la correre dietro ti va dietro ci abbiamo anche il trone oggi ci abbiamo un trone ascolta quando è allargata non chiudere più il gas lasciala correre dietro la curva quella lì quando l'hai chiusa va dietro sai cosa ti frega il canaletto perché l'attimo che tu la fai per tirar dentro ti salta giù di dietro al canaletto ti si alza oh così basta non chiudere più via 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 vedi che se no devi tenere l'aperta via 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 Non fermarti eh Mickey Bravo via via Non dovevi fermarti ma neanche salta giù dalla moto Sì sì ci passi Devo schiacciare la lucertola Il peso Tu la devi fare così Non devi fermarti perché con la nostra se ti fermi Eh non devi perché sennò ti salta giù indietro nel canaletto ti scappa via Prima ti ha fatto così è saltata giù e scappata via Non devi fermarti con la nostra Via via Mickey via Eh ma tu la chiudi troppo però eh Più di troppo con il coso Poi guarda dove avevi dentro Oh avevi tutto il peso di qua Quindi già hai chiuso tanto In più il peso dentro ti fermi Il peso il peso Via Bravo così E allora zero Zero Eh ma lui fa com'è Dai Dai Lele E allora L'hai fatta Guarda che tutti Lo frega il canaletto Il momento che saltano fuori Invece tu l'hai tenuta L'hai girata È andata Vedi Adesso però tutta la zona giusta eh Mola devi fare perfetta eh Eh no non vale Lui taglia giù Vai Lele Perché non l'hai finita Lascialo correre via un pelino E tiri dentro È normale che il sedere va di là eh Non potete non scaricare bene Morbido eh Fina la moto Sveso Justi in avanti Non rimaneva attacchiato Moto giù Sveso avanti Morbido Balla solo a polio eh No no Bravo Bravo Eh un pochino ti aiuta eh Se fai così Ti sei fermato Quando tu hai messo sul davanti Continuala Se ti fermi dietro ti scappa giù Ti blocca Bravo Non devi fermarti Vai selvatico Chi è che mi chiama Porta Prega la volta Pronti Ciao Come dove siamo Io sono a campo Questa viene la moto Pula in fuori Motta di dentro Pula in fuori Cos' devi fare Ale Ciao Ciao Ahi non ho capito Fino a lì è andato bene Eh sì Sono a casa infatti No sono Ah c'è già in macchina Cazzarola Non lo so Ale Tanto al limite vado là Al limite vado là Io un salto Devi solo Devi solo dirmi qual è Il numero Perché ieri poi Non siamo passati là Non siamo andati Dopo Mi chiamo Io Ok Dai Ciao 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 Cazzarola Se recuperava il peso L'aveva fatta Incredibile Adesso diventa proibitivo No è che nessuno usa i pesi There Attic都 Home Allo Allo Alla Alla No Alla No No Grazie.